Dall'antologia adotta una poesia, una poesia di Roberta Panizza. L'estate è finita. Resistono delitti irrisolti e gli ombrelloni fagocitano parole, riesumate nei torc, razione K per lunghi inverni. Lavora bene il concime nel prato della mediocrità. Di che si lamenta il cielo che gioca a risparmio con le radici e non pesa su punte la mente del mondo? In poca media è facilmente solo eccezione il cielo.